Cari amici di Sapori, ben ritrovati. Sono Ugo Nicosia, docente di Fondazione Italiana Sommelier Vivenda. Ancora una volta ho il piacere di parlarvi di Restivo Wine. È stato Francesco Restivo Graci, alla quarta generazione di una famiglia di gioiellieri, che nel 2019 decide di dare vita a questo sogno in questa zona vocatissima sin dai tempi più remoti per la produzione di grandi vini etnei di qualità. Dare nuova vita all'esistente. La cura per la storia di un luogo e per le antiche tradizioni è centrale nel carattere di questa azienda. Essere al centro della natura di un territorio forte e stimolante. Questa è una zona storicamente vocata alle produzioni di vini di alto livello e dalla spiccata personalità. La qualità, l'impegno, la cura per il dettaglio passa attraverso la mano dell'uomo. Il loro è un team fatto di uomini e donne spinti da amore e passione per questi luoghi. Investono in mezzi e risorse per nutrire e accudire le vigne che crescono in questi terreni. È qui, in questi luoghi antichi, che ha radici il patrimonio migliore dell'azienda Restivo Wine. Oggi degustiamo l'Etna Rosso 2022, frutto di un blend di 90% Nerello Mascalese con un 10% di Nerello Cappuccio. Questo Etna Rosso 2022 viene prodotto in Contrada Arcuria a circa 600 metri di quota nel territorio di Castiglione di Sicilia. Si presenta di un luminoso colore rosso carminio con dei riflessi rubineo molto luminosi. È un vino di grande consistenza, segno che sia veramente ricco di sali minerali. Il naso è veramente affascinante, con delle note di marasca, di ciliegia matura, di amarena. Spiccano anche dei piccoli frutti neri come i mirtilli ed una piacevolissima nota balsamica. Il sorso è particolarmente equilibrato, danza elegante fra morbidezze e durezze. Ottimo il tannino già levigato, affascinante, molto lunga la persistenza. Trovo sia un vino abbinato in maniera ideale con prodotti di cacciagione, carni rosse, formaggi stagionati. Veramente un vino etneo che esprime tutta la sua territorialità. L'affinamento in barrique da 225 litri, rovere francese, ne completa veramente la rotondità al palato. E come diceva Goethe, la vita è troppo breve per bere vini mediocri.